L'origine della canzone folk genovese si perde nella notte dei tempi. E ci si perde così bene che per secoli nessuno mai riuscì a dare ad un naso. Da onde per cui si è spanduta la sottoripatesi che i liguri non amassero cantare. Mica vero, mica per risparmiare. Ma cosa volete? Il tempo è denaro. E non se guagna il Chanderlin a perdere un solfeggio e vocalisi. Mai più l'avessi detto. A togliere la castagna dal fuoco, a buttare il boccone alla lepre, ci sono voluti gli scavi in Portoria. Hanno scavato tanto che non manco ci portoia. E lì, sotto un prione proprio dove c'era Vico Pevere, sono stati reperiti alcuni rumenti di suprema carta pentagrammata, manoscritta da Mosche e autore sconosciuto. Dopo anni di sciancapetti, dopo inutili tentativi per decifrarla in chiave moderna, solo grazie alla traduzione simultanea, manco a dirlo importata dal Giappone, siamo finalmente in grado di presentarvi in anteprima mondiale questa sera la ballata di Carabag, unica, autentica traccia di canzone folk genovese. Figli dei fiori, gentili signore e signori, buonasera. Vorremmo darvi qualche buon consiglio su come trascorrere la serata qui a Genova. Prima di tutto non cenate. Non seminate, oggi non è più di moda, né lasciatevi tentare da altre banali distrazioni, anche se a portata di mano. Ma andate a prendere un po' d'aria visitando il Salone Nautico Internazionale. Questo è un aggancio storico, culturale. Ricordate Balilla, Portoria, il fatto del sasso? Noi che portiamo il caratteristico berretto rosso dei pescatori liguri, Ugasu. Ma che musica, maestro! Ritorna l'invito a prendere un po' d'aria visitando il Salone Nautico Internazionale. Figli dei fiori, gentili signore e signori. Balle, insomma, colli, fagotti, muglietta, bragate. Qui è chiarito il concetto della città costruita a più piani. Chi abita in alto infatti non monta, semmai scende. Sì, andateci, perché in una vita rimasta ormai priva di ogni luce spirituale vi resta solo una speranza, il Salone Nautico Internazionale. Essa chance alla ragione perché alle vegia, essa chance alla ragione perché alle vegia non la ci può.